Forza Italia è la lista più votata in Sicilia alle elezioni europee. È quanto risulta dai dati diffusi dal Ministero dell'Interno. Gli azzurri hanno finora ottenuto il 23,67% dei consensi. Festa grande a Palermo nel quartier generale di Edita Maio, che ha già superato quota 121.000 voti. L'assessore regionale alle attività produttive, sostenuto anche dal governatore Renato Schifani, si è giudicato il derby interno a Forza Italia con Marco Falcone. Terza tra gli azzurri l'eurodeputata uscente Caterina Chinnici. Quarta piazza per Massimo Dell'Utri, candidato di Noi Moderati, sponsorizzato pure dalla DC di Totò Cuffaro. La seconda lista in Sicilia è quella della Premier Giorgia Meloni. Fratelli d'Italia si attesta al 20,18% delle preferenze. Con il palermitano Giuseppe Milazzo, che viaggia sui 64.000 voti dietro alla leader del partito, oltre 237.000 preferenze per Meloni, è prenota la riconferma a Bruxelles. Bene anche l'ex assessore regionale alla salute, Ruggero Razza, sopra i 60.000 voti. Terzo il Movimento 5 Stelle, con il 16,07% dei voti. Oltre 63.000 preferenze vanno a Giuseppe Antoci, ex presidente del Parco dei Nebrodi, uomo scelto direttamente dal presidente dei Pentastellati, Giuseppe Conte. Patrizio Cinque, già sindaco di Bagheria, risulta terzo dietro alla sarda Cinzia Pilo. In Sicilia la lista del PD, seconda a livello nazionale, è solo quarta, con il 14,37%. Prima, per numero di consensi, la segretaria nazionale Elie Schlein, dietro alla quale c'è il consigliere comunale di Palermo ed ex capogruppo Lars, Giuseppe Lupo. Una performance che quasi sicuramente dovrebbe valere seggio al Parlamento europeo. Terza posizione, per il medico di Lampedusa ed eurodeputato uscente, Pietro Bartolo, tallonato da senatore Antonio Nicita, candidato quest'ultimo del segretario regionale, Anthony Barbagallo. Buona la performance di Cateno De Luca e della sua lista Libertà, che nella nostra regione arriva al 7,68%, più della Lega di Salvini, ma non supera lo sbarramento del 4% a livello nazionale. Ci riesce invece Alleanza Verdi Sinistra, che va oltre il 6% in Italia e in Sicilia conquista il 4,81% delle preferenze. Restano escluse dalla spartizione dei seggi le liste Stati Uniti d'Europa, azione e alternativa popolare. Per quanto riguarda le amministrative, il cui spoglio inizierà dopo le ore 14, a Racalmuto su 10.569 elettori, i votanti sono stati 4.847, pari al 45,86%, meno 0,66% rispetto alle amministrative precedenti del 2019. Per quanto riguarda le europee, l'affluenza dei votanti è stato del 67,33%. Delusione per l'euro parlamentare uscente agrigentina, Annalisa Tardino, che ottiene circa 17.500 voti, piazzandosi al quarto posto.